Non mi sento tanto bene Spari, spari Cosa stai mangiando? Non ho ci... Non mi hai fatto C'è un dono C'è un dono Tommy non mi sento tanto bene C'è un po' di febbre Mi stanno curando loro Tommy che cosa fai? Tommy I piedi li vengono ne le tetterie Dai ma sei Tossimo Dai sto male Porta rispetti Pat Ascolta un attimo E te viene a mangiare Pat Che sei a fa? No ma Ti posso spiegare Andata ma perché tu sai che hai sbagliato Tu Sono completamente vestito Con i vestiti di Lely Lely odia Io indosso i suoi vestiti No ma qui c'è lo spazio C'è lo studio di sport Italia Con il programma di sport Italia Lo siamo Dopo che ti odio Stai che ti odio Ma che la fetta mia? Ma che la fetta mia? Ma che pantaloncino? Stai gesticato Casa E' tutta la famiglia Si Per cui c'è il cazzo Dove sono? Non è duro È solo pantaloni Guarda che c'è là Fatto? Antifurta Mi stava molto Ma che era antifurto Coglione Lascia mette io Chiunisci? E sai Io sono brutto Io non mi ammano mai Ok Mi sto iniziando a incazzare Voglio ammalarmi pure io La smetti di toccarmi il culo Ok Ok E' già la seconda volta Basta Tommy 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 Oh shit Brasso congi un tempo No freddo È un po' freddo Non sono il tipo Esatto Hai freddo Puccio? No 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 Frani Stai interrompendo un momento Importante Madonna che definizione Stupida bitch Blabla Ho aspirato il pienarello Colo rosso Che usiamo per la valagna Lasciate me stanno Ma lei le stancino Mi porti in ospedale La casa è però che cazzo Casa è del tuo cazzo C'è un nono C'è un nono Perché c'è un nono sul tavolo Lo cacciamo Ma cosa? Cosa? Dai quella Guardati qua Ma che cazzo Come hai fatto? Come hai fatto? Non ti dico dove l'ho preso Dai me lo dici Nel parcheggio Il tempo che ho salito L'ho preso Ma quanto tempo ho spettato Ti posso dire Ti rimprovero Perché non si fa Va bene Che palle Ma vuoi scoparmi? Dal garage Del Non ce l'ho dato che soffia Tutti Perché erano le solite robe Fiori Roba Ma regalmi un cazzo di estintore Voglio vedere Ti piace? Sì Fra è bellissimo Sincero io Lo farai tutto di bianco Come cazzo Lascialo da cucirlo ogni volta Sì Non è normale sta cosa Buono Sto dormendo? Che non sia Che non sia Donde Che volviste Nulla Che non sia Donde Voi No Es real Maginati Tenere il cappello Fisto così Che non Che non non si scherza queste cose no fra fermo è una piattista è una piattista è una piattista è faticosissimo sto facendo un video si si è uguale a Pietro Storti è uguale a Pietro Storti ma sembra Pietro Storti ma cazzo sei uguale a Pietro Storti lui è la Grimotion è impossibile non sono io ma veramente devo farlo no ma che no tu figli di puttana ah ok è il doc sono tornato e sono risolto 47 carati sto inquadrando tutte le fette non sto inquadrando te la te il tuo burro di cacao di merda al cocco vuoi vedere non toccarlo guarda che basta suca ripetimi cosa mi hai domandato se quello lì fosse il duomo allora quello lì dovrebbe essere il duomo non c'è un giusto ma mi dico che cazzo hai preso la spadalasia non la sa maneggiare io lo vedo che non la sa maneggiare a me ci vuole un po' di pratica ma la devi vivere ma la devi vivere ma così va bene così va bene un penino ma donna ma si ripone pure nooo sfoggiala veloce vai pronto ok ci siamo vai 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 oh cazzo porca troia ma è buonissimo dietro dietro faccelo dietro maranzo ci prova con tommy va bene va bene cosa stai mangiando? una noccio ok vai rifare un'altra volta testa di cazzo sono carina sei carina? no è la prima cosa che hai in me banana dovrebbe dire perché hai le banana? sono vinciteriana indovina chi è? dal pisello esatto è da piegno si ora la scopo a pegora con chi? è una cazzo hai puntato la signorina con la trottina trasparente nera con il culo di fuori vero? io c'ho una voglia di scoparmele tutte non trovo la mia tampolina amore mio ma dove sei? ragazzi complimenti alle più porche dello spesso che se ne va scopi eeeeeee GAMBA DI LEGNO BASTARDO perchè sei con la dharmica? non credo bro abbaffa ancora mettili dai un mato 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 ah ah eeeeeee senza ali si sta lavorando come un panifico eee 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 sei andando a firenze? si ci vediamo domani e raga la cercala tutta la sera ero preoccupatissimo si dammi ragazzi raga fate cacare raga bravo basta raga almeno fatelo bene C'è la mia cattina Credo per un attimo Ci vediamo domani Proverso di in bocca Mi ce l'ho matto